5, 4, 3, 2, 1, vai! Dosso cieco in destra 6, per dosso cieco in destra 4 sconnessa, destra 4 sconnessa, per sinistra 5 sfiora, in destra 4 meno salta tieni, piega destra lunga 200 destri, piega destra lunga 200 destri e sinistra 4 no 50, sinistra 4 no 50. 50, dosso, ritarda destra 3, 80, anticipa sinistra 5 no, anticipa sinistra 5 no e destra tossata, destra tossata in sinistra sfiora, destra 3 apre e stacca, destra 2 subbibio, stacca Momo, destra 2 subbibio, bravissimo 200 sconnessi, ritarda sinistra 5 taglia, ritarda sinistra 5 taglia, per destra 5 lunga no, sfiora destra, sfiora destra in sinistra 4 alla fine e destra 4 tieni, destra 4 tieni, 50 destri, ritarda sinistra 4 più, 150 destri, ripeto, 150 destri, in sinistra 2 subbibio, sinistra 2 subbibio, Momo eccolo, vai 100 avvista sconnessi, al rosso destra 4, rosso destra 4, per sinistra 5 sporca, sfiora, sfiora dopo, 50, sinistra 5 e tossetto in sinistra 6, per destra 3 diventa 2 dopo sporca, destra 3 diventa 2 dopo sporca, Momo, in sinistra 4 diventa 3, sinistra 4 diventa 3, 50 e destra 3 meno sporca, per destra 4, ritarda sinistra 2, ritarda sinistra 2, 50 sinistri e destra 3 meno sporca, sul ponte, destra 3 meno sporca, sul ponte, stacca prima, destra 2 sporca, stacca prima, destra 2 sporca, oggi è questa la terra per terra, sfiora destra, sfiora sinistra, per sfiora destra, in sinistra 5 tieni, per destra 4 taglia, in sinistra 5 sfiora, 50 destri, troppa, in chiocia, per destra veloce, 100, vai 100 Momo, rosso, dosso cieco e sinistra 2 tonda, ripeto, al rosso, ecco nel rosso Momo, dosso cieco e sinistra 2 tonda, 50 sinistri, apri gli occhi qua, al verde, stai dentro, destra 3 per sinistra 2, destra 3 per sinistra 2, e vai 80 Momo, 80, sinistra 6 lunga, 50, ritarda sinistra 5 tonda, per destra 4 si dopo, destra 4 si dopo, in sinistra 5, apri destra per Shikan, apri destra per Shikan, vai 150, e tieni sinistra, diventa 5 tieni, diventa 5 tieni, per sfiora sinistra, 70, e destra 4 d'ossata, per anticipo a sinistra 5, per destra 4 taglia, destra 4 taglia, in sinistra 5 sfiora, 100 sinistri, 100 sinistri, destra 4 no, e destra 5 dritta dopo, 80, destra 1 subidio, 80, destra 1 subidio, eccola, 50, sfiora destra, 50, sfiora destra, per sinistra 4, dossata no, e sinistra 5 sfiora al ponte, per destra 6 apri, 80 sconnessi, sfiora destra, per sfiora sinistra, e tieni fino al muro, non mollare Momo, fino al muro, in sinistra 4 meno tieni, sinistra 4 meno tieni, per destra 3, destra 3 senza frenere, sinistra 4 tieni no, per destra 5 apri, e stai 70, stai 70, funetta in croce, sfiora destra, palpa sinistra, per sinistra 5 tieni, in destra veloce, dosso centrale vai, 80, 50, sfiora sinistra, sfiora destra, sul ponte 100, ritarda sinistra 3, in destra 1, scoperta, ritarda sinistra 3, in destra 1, va bene questa?